Buonasera a tutti bimbi, benvenuti in questo nuovo video. Sono praticamente sono da poco passate le 7 di sera e fa abbastanza gelo, non piove, che strano, e io sono nella mia cameretta abbastanza infreddolita con la mia felpona di pupa, che sapete ormai mi accompagna dovunque, di giorno, di notte, in qualsiasi momento della mia vita, è la mia salvezza. Poi ho la tuta, sempre di Puma, e dei ciabattini infradito. Oggi sono tutta un Puma, i miei capelli sono un po' disagiati, ma va bene uguale, le occhiaie come sempre. Ora la luce sapete che la mia non c'è mai in maniera idonea, ho sempre queste lucette qui un po' diciamo drammatiche, da film horror, ecco appunto, che mi fanno uscire una palla invece dell'occhio, ma va bene uguale. E mi è arrivato questo pacco online e volevo fare l'unboxing insieme a voi, quindi procediamo con gli scartamenti. Ora volevo evitare di usare le forbici, ce la farò? Non si sa. Che ci sarà? Non lo so. Forse ho capito di cosa si tratta, ma non ne sono tanto convinta, perché quando ho visto, diciamo, la provenienza, un dubbio mi è venuto, però si sa mai. Allora, c'è posta per me. Che bello, c'è posta per me. Ah, ok. Ci siamo. Allora, voi sapete che in questi giorni, vabbè che sta arrivando l'inverno per la mia gioia, quindi della serie, non ho più molta scelta, diciamo, si fa un gelo della serie che ogni giorno, a parte la mattina, se c'è il sole, che nelle ultime 2 settimane non c'è sta più, e fa comunque molto freddo, poi stasera c'è un vento della Madonna, quindi in Toscana, diciamo, ci sono parecchi disagi, e dal punto di vista meteorologico proprio siamo messi molto molto male. Qui dove sono io ancora ce la caviamo, però in altre città qui vicino e posti di mare, diciamo che sono tutti zuppi più delle mie scarpe quando esco in università o vado altrove, quindi mi devo ritenere anche fortunata, incredibile. E siccome qua è arrivata la stagione, diciamo, invernale, che a Sara piace tanto, e ho lasciato, diciamo, giù nella casa natia la maggior parte del mio armadio invernale, e ho, diciamo, dovuto ordinare qualcosina, perché appunto non c'è un cavolo da mettermi, insomma, muoro come i pinguini dal freddo anche la notte. Infatti dormo anche con questa, io in genere ci dormo, oltre che mettermi 5-6 paia de coperte, insomma, dovrei mettere il piumino, voi direte perché non lo metti? Lo so, devo metterlo, me lo dimentico ogni volta, però devo metterlo. E a parte che vabbè, le felpe sono sempre molto comode e poi soprattutto sono sempre belle, sono un acquisto che, voglio dire, dovrebbe essere abbastanza, diciamo, duraturo. Una felpa te la porti per tutto l'inverno, che sia per casa o che sia anche per uscire fuori, dovrebbe sempre essere utile e comoda, quindi un acquisto ottimale. E io ho preso questa felpa da Shein, l'ho presa, che non ce l'avevo scritto, c'era un'altra roba, c'era un altro indirizzo sul pacco, per questo non lo stavo a riconoscere. Allora, questo è il pacchettino, come vedete. Mi è arrivato anche abbastanza presto e ho ordinato questa bellissima felpona. Chicago, USA, mi piace. L'ho ordinata anche di questo colore. Io adesso dovrei provarla, spero che mi vada giusta la taglia più che altro, perché non ho intenzione di rimandarla indietro dal momento che mi serve in maniera molto urgente, e se la rimando indietro non mi arriva più un tubo e i soldi se ne sono già andati. Quindi, e più o meno il modello è simile a quello che c'ho ora. Questo ha le manicone esterne dove poter, diciamo, infilare le mani, e questo è della stessa tipologia, praticamente uguale, forse anche qua dentro, no,
Qua dentro è un pochino più calda perché il tessuto è molto più caldo. So che tessuto sia. Ho preso come taglia la S, spero che non mi vada piccola. E vedete c'ha anche le maniche qua fuori, comodissime. E adesso dovrei provarla insieme a voi. Quindi ora la proviamo. Ci denudiamo. A parte che sotto c'ho un'altra maglietta ancora. C'ho una maglietta a maniche corte. Voi mi direte, ma non c'avevi freddo? Non era freddo? Sì, però non lo so perché io sotto la felpa di Puma ultimamente metto sempre questa. Non so perché la manica lunga con sopra la felpa mi dà noia. Non mi chiedete perché, la mia mentalità è così, va bene? Va bene. Allora, andiamo a provare questa felpina. Ce la posso fare, me la posso fare? Ecco qua. Oh. Ditemi un po' cosa ne pensate. A me piace molto il colore. Ah, bella calda. So che tessuto sia, incredibile. Vabbè, che ovviamente prendendola online non è che abbia visto molto il tessuto interno. Questa è la felpina. Allora, devo dire che la taglia penso sia quella, precisa. E devo dire che l'acquisto ci piace un sacco. Bello anche il colore, mi piace. Sì, anche un buon odore. Sì, nonostante sia di pacco che mi è arrivato da un pochino di tempo, però sono arrivata a casa ora, quindi l'ho scartato solo ora. Natale è arrivato prima del previsto, incredibile. Non so nemmeno quanti giorni manchino, ma fanno tutti i countdown di Natale. Aiuto! Aiutaci tu, ma arriva Capodanno. Detto questo, il mio acquisto mi piace moltissimo e ditemi cosa ne pensate. Magari se avete altri consigli da darmi per tenermi a riparo dal freddo, visto che Sara è molto freddolosa, ma odio l'inverno, soprattutto odio vestirmi pesante. Non mi chiedete perché, ma non mi sopporto né col freddo né con i vestiti pesanti, il che è un contrassenso della serie. Come fai se fa freddo e non ti vesti pesante? Questo è il problema proprio centrale di Sara. Comunque, la felpa mi piace un sacco, quindi soddisfatti o rimborsati, soddisfattissimi, anche perché i rimborsi qua ne arrivano. Ora la mettiamo a posto, io chiudo l'unboxata di oggi, spero che vi sia piaciuta e per altri aggiornamenti seguitemi e mettete un bel like.